3, richiesta di decollo Giusto? Abbiamo 3 problemi Oh, si è spawnati assieme 1, 2, 3, 4 No, ne manca 1 5 Ma chi è con l'accetta? Io Ma perché? Perché 1 mi deve dare la k Grazie caro Gentilissimo Ma chi è che è andato a sparare? Sono io qua Facciamo il giro da cosi Ok Ma ne manca 1 No Dancio? Sono in fondo Non si era detto di mettere tutto il passamontagna? Si No, io veramente non ho mai sentito sta cagazzo Sono io, sono io Madonna Porco dio Solo perché ci avevi quel cazzo di zaino di merda Non ti ho sparato Eh, ti è andata bene a te perché se mi iniziavi a sparare caro mio Mi guardavi attraverso il termico e vedevi che... Non ho il termico in questo momento perché... Devo ammazzare il player prima O qualcuno di noi deve ammazzarlo Eh, andate su raga Su Andate in ponte In ponte Ok, qua è libero eh Bagni libero Dove cazzo sarà sto player? Io sono in factory Chi è che spara così? Io, io Sono in corridoio uffici chi c'è? Io sono in corridoio Io sono dentro... C'è qualcuno dentro qua... Oh! C'è qualcuno dentro qui Ma sei tu dentro gli uffici? No, no, io sono in fondo E allora cosa dici? C'è qualcuno qui Zancio C'è dentro qualcuno Brecciamo dai Aspetta, aspetta L'hai preso, l'ho preso io L'ho preso io Breccio Bravo Era un accettomano, è morto, è morto Ok, a posto siamo Venite uffici che vi do la coppina Vado su ponte Il terzo piano dell'edificio coi bagni Vado su ponte raga, copritemi Provo, provo il termico Allora Sì, grande Aspetta che apro Allora Oh, non lo posso mettere Ah, sì Ti stai luttando i miei soldi, maledetto Ti lascio la figurina Ok, vediamo com'è sto termico Minchè, è spettacolo raga Ragazzi, è spettacolare Però è un po' strano Cioè, non è che puoi spararci tanto bene Guardami Ma un po' mi flashi, ma non tanto, eh Levala, chiudila Spettacolo Aspetta, come è che si fa a cambiare il nero? Come si fa a cambiare... Come si fa a cambiare il nero, lo sapete? Perché si può cambiare il nero Cioè, io adesso vedo... Sarà la N, sarà la N No, no No, non posso Alt tasto destro Alt tasto destro Ah, sì, sì, sì Eccolo qua Ora vedo i player bianchi Perfetto Così è bello Minchia Allora, aspetta Guarda Fammi vedere Eh, no, sì Un po' mi flashi, eh Aspetta Chiudila, chiudila Chiudila Spettacolo Sì, mi flashi Mi flashi un po', però ti vedo, eh Se lo met... Allora, se lo metto bianco Si è aperto Da cazzo Scorpio Se lo metto bianco Mi flashi di brutto E non ti vedo bene Ma se lo metto nero Ti vedo di brutto Prova a farmelo Flashami Flashami Questa è la torcia della... Coprimi... Petro Corco due Non vedo un cazzo adesso Ti vado a vedere là Se ci sono incassanati Sì, nero ti vedo Nero ti vedo Vai, lascia, lascia Chiudi perché mi stai acceccando Cazzo Hai capito dove, Petro? Sì, sì Permesso Eh, però Forse conviene Vai un po' più avanti Non voglio ammazzare qualche scavo Voglio provare Salto qui Apro la porta qui Ha aperto la porta Ma io non ho luttato un cazzo Vado a luttare lo scavo Che ho ammazzato qua sotto Che palla Non c'è il cazzo Analizza Chi ha abbracciato? Io, io A fianco a uffici Bravo testa di cazzo Brezza, bravo Vabbè, risarco Apro... Apro ponte A chi servono le plug Le candele della macchina? A me Te l'ho preso Ma c'è un morto qua, raga Che che stai estraendo? Ah no No, no, sono io Ma c'è un morto qui Eh, eh, l'ho fatto io quello Ah, vabbè, ma c'è un pod Sto solo guardando cosa dentro Non c'è niente dentro Sono andati gli scav Occhio Vengo su Questo è uno scav, ragazzi È un player scav Chi è davanti, 86? Ok, ammazzate Io sono dentro il bunker Ammazzate, c'è un player scav In offline, ragazzi Tu sei dentro il bunker? Mi sono dentro il bunker di 1986 Ok, ti ho ucciso quello fuori Ce n'è qualcun altro Fatto malissimo C'è qualcuno verso uffici Raga, il nostro socio è del 86 C'è uno qua verso uffici Eh, vabbè Allora ce lo facciamo Sono lì cerca di Ha fatto un braccio nero da 86 Con un cazzo di fucili a pompa Vaffan Avrà gli slug Vabbè, io Oh, ecco lì Ma quanti sono? In offline, ragazzi Sono io sopra 86 Sto andando io C'è pieno di gente A 86, raga Ah, offline, scusa Questo sono io Eh, ti stavo già per sparare Quello è morto Sono tantissimo Ma dove sono? Uno sta estraendo Uno sta estraendo Ammazzalo Eh, infatti, è scappato Rincorrilo, rincorrilo Uccisi due verso mulette Oh, ma io non ne vedo uno Ma che cazzo è? Porca Ah, è là dietro, è là dietro Lì, avanti Chi è questo? L'ho ammazzato attraverso il container, cazzo E' spettacolo il termico, ragazzi Oh, ma vedi tutto, eh Ho capito, bello Tutto, tutto Chi è verso uffici? Chi è nell'edificio di uffici? Eh, noi Non lo so In che senso? Spiegati bene Oh, uffici C'è qualcuno? No Ah, il bug del loot, allora Per chi vuole c'è un SKS Zona muletti Io non ho lootato niente Qua fuori, sotto un ponte, verso mulette Ha uno PSKS, quindi ci sta Ho lootato un cazzo E' uguale Ne ha spawnato uno qui da me Porco Dio, mi ha tirato una granata Cazzo Ce l'ho fatta Un po' pravvissuto Ma dov'è sto stronzo? E' qua, eh E ti ha tirato la granata E' qui C'ha il Pilgrim, me lo piglio Ah, il Pilgrim, minchia, buono Che caso lasciamolo a me il Pilgrim Mi sa che c'è un player scav Dove l'altro muletti, eh Sì Ok Chi è che era sul 1987? Il 1986 ci sono io Io sono offline Chi è quello col Pilgrim? Io Sto tornando ponte da bagno Arrivo, arrivo da te che ti do la candela intanto Apro ponte, apro la porta di ponte Allora, arrivo sul ponte, eh Arrivo sul ponte Voi due su ponte, volete un po' di soldi? Che bellissimo il termico, ragazzi Dici quando apri ponte Eh, figa Già questo ti sta a sparare Ma siete tutti e tre Siete tutti e tre lì che guardavate la porta, oh Sento qua sotto, sento qua sotto Qua sotto dove? Vabbè, vi butto Permesso Non state mai lì Vi butto la candela Non so chi è che la voleva Vai, grazie Eccola Oh, vi do le figurine Così avete un po' di soldi Vedete i cavallini Comunque non ho visto andare uno nel tunnel sotto 86 Con un coso bianco Un pacca bianco Allora, andiamo sotto 86 Andiamo, dai Ti seguo, eh No, ma è spettacolare sto termico, ragazzi Dovete provarlo Non potete immaginare Quante Uh, quanti sono qua sotto Dove? Qua sotto le as Occhio, ricarico Ce ne sono ancora, eh A sinistra e a destra, credo Ok Ma dove? Non venite nelle S, raga Tutti chillati Sono io qua nelle S, eh Sì Raga, qui c'è un VT rig, eh Andatevelo a tirare su Un Zennigrossi ce ne sono? No Eh, no C'è un VT rig, un fucile a pompa, due SKS C'è un MBSS E se c'è qualcuno MBSS lo prenderei È qui, è qui, nelle S, nelle S Eh, lag Forse sono spawnati ancora Ancora Venite, qua nelle S c'è pieno di cazzo di Toads Di armi Apro ponte Che culo, ho appena trovato una Mark Key Eh, hai visto? Sì, sì Ma dove? Dentro uno di più cazzo di cav che non ho luttato io Eh, se sei un Nubo Merda Ne sono coglione veramente che non lutto bene gli scaldi Non pare, mi ricorderò di te, tranquillo Quello era uno di quegli scaldi con l'SKS, no? Se vuoi c'è uno zaino qua Sì, ma che ho trovato l'MBSS, buono Almeno c'è uno zainetto Se vuoi c'è qua anche, eh Vengo sul ponte E prendi le due, uno dentro l'altro, no? Dov'è? L'altro Qua Oh, io ne ho quasi un punto C'è uno in zona 86, eh? Cazzo di armi non l'ho preso Ma dove sei, Pedro? Vieni, sono vicino a Mugati, vieni Qua, vieni Ma le giacchette negli uffici l'avete fatte? Sì, sì, non c'è un cazzo Qui c'è ancora uno nei tunnel, zona 86, eh? Ma dici? Fate prendere un fucile, Dio Prendilo, sono qua che controllo cassa io Vai No, sto per cadere Ma non succede niente se cadi L'ES è pieno, ti scorto io, vieni Fammi passare un attimo, Pedro Grazie Sto salendo sul ponte Chi è questo? Vabbè, andiamo da loro, andiamo dai ragazzi Andiamo dai ragazzi No, aspetta, perché Scorpio deve luttare Dov'è che devi luttare, Scorpio? Cioè, dove sei a luttare? E sono sotto 86 Che è questo? Vengo adesso 86 Sì, ma questo qua c'aveva una morfina e dei soldi, eh? Eh, pigliagliela, eh? Tutti quelli che lutto io non ce l'ho Oh! Sto arrivando? Ti vedo, ti vedo Mai l'ho fatto Ti ha fatto molto male? No Sono io che arrivo a 86, eh? Sì Quasi hanno il tour nel di 86 Quasi non ci sia nessuno, ok? Ti povero Guarda un po', oggi ti sei fatto due USB Una Mark K Ma che cazzo vuoi di più, porca puttana? Abbiamo dato tutte le morfine Tutto, minchia, morfine Tutto, cioè Vabbè, io morfine solo una ne ho preso Eh Grazie, anzi Ah, io ti devo dare quella che ho trovato io Te, dove sei? Qua sotto Qua, qua Eh, allora Ma tu non gliene hai date cinque di morfine? No, cinque l'ho date a Pedro Grazie Ma a Pedro non gliene mancano due Prego, eh, cumpà Minchia, ti sei fatto tutte le kill Dai, usciamo, raga Ho fatto una, io Ah, io, lolo Ti posso dare un GM count, zancio? No, no Le casse le avete fatte sopra? Sì, sì, abbiamo fatto tutte No, io no Vabbè, io esco, eh, raga Scusate, non usciamo tutti insieme? Eh, usciamo Eh, da dove? Da l'uscita free Ma no, siamo qua Abbiamo la factory Fagli aprire la factory Uno, due, tre, quattro Eh, chi manca? Pedro L'ultima cassa Dov'è, Pedro? Ah, lì sopra Ok, uno, due, tre, quattro Cinque Come mi sta il Pini con le Comtac? Eh, un attimo L'ultima cassa con sotto Come ti sta? Il cappellino con le Comtac Dove sei? Sono quello che lutta in mezzo alla offline Non ti vedo Ma c'è un cazzo Ah, lì Bruttissimo Che bello intermico, ragazzi È un po' strano Non sembra di vedere la gente laggare, eh? Però è bello Vabbè, a me si è buggato qua con questa porta di merda Aspetta, aspetta Guardami col termico Eh Che devo fare? Ah, coglione Scemo chi legge Apri, apri, apri Apri Arrivo Dove l'hai trovata la Factory? Scemo di guerra La Factory? L'ho trovata addosso uno scout Che culo Ma l'ho trovata la Market, non la Factory? No, prima la Factory La Factory addosso è sempre una scout Perché io non ce l'ho l'affetto No, ma... Ah, Pedro Ah, ok La trovo la macchina Io la mia non so a chi l'ho dato Però l'ho dato a me Ma per chi ti serve, Pedro? Per te Eh? Quante cazzo te ne mancano, Pedro? Perché la vende Tenito Ah Io dovevo darla a Pedro ma mi sa che l'ho data... Ah, lei Tutti scav del cazzo Il player che l'ha ucciso Ah, tu Però io l'ho ferito